La cantante Romina Pover, ex di Albano Carrisi ricorda la sua figlia Ilenia Scomparsa. Ecco i dettagli della vicenda Il suo volto spesso è associato ad un amore grande, che ha fatto sognare milioni di spettatori che ancora oggi sperano in un loro ritorno, i loro brani in coppia, hanno cambiato la storia della musica italiana. Stiamo parlando di Romina Pover, ex moglie del grande Albano Carrisi, i due si sono conosciuti sul set del film Nel Sole, storico brano di successo del cantante divenuto successivamente un musicarello dove la giovane Romina era una delle protagoniste indiscusse. Uno dei successi singoli della bella Romina è Il ballo del qua qua, mentre in coppia con Albano, ricordiamo Nostalgia Canaglia e Felicità. La bellissima Romina ha una passione per l'arte, per il cinema, e per lo spettacolo sin da quando era bambina poiché suo papà era uno dei maggiori esponenti del cinema olivodiano a cui la piccola bimba insieme a sua sorella era molto legata. I primi anni della sua vita li ha trascorsi negli Stati Uniti, ma dopo la morte di suo papà nel 1958, le due bimbe sono cresciute inizialmente dalla nonna materna in Messico, e solo qualche anno dopo in Italia con la mamma, e il compagno nonché loro patrigno. Il suo debutto a cinema, è avvenuto a soli 14 anni, quando da ragazzina presta il suo volto a più di 14 pellicole cinematografiche tra cui Giustine, ovvero Le disavventure della virtù di Gesù Sranco. Nel 1967, viene scelta per il musicarello nel sole, dove vede come protagonista il giovane Albano Carrisi che le cambierà la vita, nonostante l'opposizione delle rispettive famiglie alla loro unione. Oltre a condividere la vita privata, la copia condivide tantissimi successi che hanno cambiato il modo di fare musica in Italia negli anni 80-90, ricordiamo Nostalgia Canaglia, Felicità, insieme hanno partecipato a due Eurovision Song Contest nel 1976 a Laia con Belli Vita a Leghenne nel 1985 a Götebor con Magic, o Magic, vincendo il Festival di Sanremo nel 1984 con il brano Cisara. Nonostante oggi l'amore con Albano sia terminato, e la ricorda benissimo quei momenti del loro amore tanto che ha dichiarato in un'intervista. Era tutto e assi, anche tra sconosciuti. Era bellissimo due punti la cosa peggiore che ti potesse capitare era restare incinta. Che a pensarci, non è una cosa tanto brutta, no? Ero promiscua, pare di sì. La bella Romina Pover, però, spesso ricorda sua figlia Ilenia scomparsa in circostanze misteriose in America nel lontano 1993. Il ricordo di Romina su sua figlia Ilenia spesso l'attrice e cantante condivide parte della sua vita sui social, specialmente su Instagram, e proprio su questa piattaforma ha deciso di ricordare sua figlia Ilenia, scomparso in circostanze misteriose nel lontano 1993. Ella ha condiviso una foto della sua bellissima figlia con una cation che commuove i fan. Ilenia due punti la sua bellezza non era solo esteriore. Ilenia due punti la sua figlia Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.